Io visto all'aspettavo. Hai visto? Sono più dove ripigliati. Ma quanti ce n'è? Quanti ne avrà lanciati, porco cane? Guarda lavori, Dio. Per quello ha mandato via le cisterne, vedi dove atterrano. E oh, io me ne atterravano sopra. È stato bello, eh? Proprio qui sopra, hai visto? Madonna buona. Però ora tira dritta, speriamo. È stata una bella ripresa anche questa, via.
bella, Dio, eh? Ce lo devi fare noi questo passaggio qui, eh? Bello basso. Io gatto, ho fotografie, non ho gatto. Ma la roba in questa ma la foto verde.
Davvero? Un quadrato Madonna Santa siccome la scritta. Davvero? Oh, la ritiene.
Purtroppo lui andò in un'altra quando ci vedevano vedere che avevamo tanti. Avevamo tanti. No, no. No, no. No, no. Ormai richiamo.
Ah, ci credo. Ci credo. La fotografare con l'aria, Vado là, dall'altra parte. No, è lui, è stata l'ultima che ha salito piano l'ultima che è caduta. Ma loro dovevano prendere l'azione. Stai tranquillo, quello che appare di tu lo sai. Ciao Arturo, ci vado bene. Casa bellissima. Sì, dai. Vicino polacco, sì. Così. Ha perso di capo tutto l'aereo, Senti. Grazie. Andate via, diventa un casino, capito? Non si può prendere molto per te. Tanto conosco. È giovane, che sa. Uno fa questo e uno fa quell'altro e poi le unite insieme.
Con l'acqua naturale di così. Con l'acqua naturale. Ma chi le vede? Ma scherzi che da te? Io forse intendi fare una fotografia. No, e poi hai butto via. Cosa fanno? Loro danno del materiale. Che fanno? Viste? Sì, devono No, ma poi ragazzi avevi vantaggi alla velocità della manovraggio. Fanno la corsa come supporto. Che corsa? Ma c'è il sonoro? Carlo! C'è il sonoro, Carlo! Ci senti, Carlo? Offiselo! No, dai, Dio. Non c'è mai da dire vedere essere serio. Me la riprendi, oh? Lontana l'immagine, prendi tutto l'aereo. Oh! C'è lo steccolo sui controlli e la molla. Ci saranno 47 gradi. C'è un po' d'aria. Sono dovuto mettere a fare il sole entrare sarebbe bello. È una pista di gretta, allora gli alleati la allestivano nel giro di 2 o 3 giorni al massimo. Perché
Ecco, lo vediamo. Viaggio dentro si posta posizione artistica. Questo è il mostro sacro che ha vinto, che ha messo in ginocchio veramente il calzolaio. Che caro sermone è? Della classe Moiche, che è nato nel vi do qualche notizia sul programma del pomeriggio. Che bello! Lo faccio più. Bello! Proprio piegato. Non volava mai a Massagoda. Mi dicevo le quote battute.
Così le molla da... No, ma è un motocicletta, no? Un motocicletta porta da sola, no? Qui quando siamo qui li vedi la stazione soprattutto. Comunque dovrebbero fare delle evoluzioni, sì, sì, tutto trasporto. Madonna quanto è caldo. avuto l'autorizzazione a posizionarsi e a rischiarare. Inglese, che è il Tiger Mod, costruito appunto dalla società di costruzione che ci ha dato quel bellissimo jet Fiat-100 Vampire. Fokker cerca di disimpegnarsi, vedete, può girare strettissimo, essendo un cristano, ancora cacciato dal Tiger. Anche Henry Voss è stato abbattuto in combattimento, aveva al suo attivo oltre 60 pistole aeree, è stato attaccato, pensate, da un gruppo a colpire. Siamo pronto anche a intervenire e noi che siamo appollaiati qua, che dobbiamo seguire, vedere, guardare tutto. E intanto passiamo al 92J, nato da un progetto del professor Pascale, realizzato dalla Tecnam di Napoli, azienda ad alta tecnologia dei fratelli Pascale, il cui nome è associato ai famosi monomotori Partenavia P64, P66, con la presentazione del plani, non sono più... della cartella.